Oroscopo del giorno, mercoledì 8 novembre 2017. Ariete. Toro. Amore. Amore. Lavoro. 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 Gemelli. Amore, sentirete il bisogno di evadere dalla routine e se siete in coppia il desiderio di trasgredire si farà sentire in maniera persistente. Prudenza con le attrazioni. Passeggere. I single saranno turbati dal ritorno di una persona appartenente al passato. Lavoro, loroscopo suggerisce di affidarvi al consiglio di una persona esperta se dovete fare un investimento azzardato. Cancro. Amore, è il momento di dare una svolta sentimentale alla vostra vita. Se siete in coppia tornerà il fervore di un tempo e potrete pensare ad un futuro a lunga scadenza. Venere renderà affascinanti e seducenti i cuori solitari. Oggi la trazione per una persona sarà fatale. Lavoro, sarà una giornata densa di appuntamenti ma anche di tante gratificazioni. Realizzerete tutti i sogni che avete nel cassetto. Leone. Amore, lamore si fa ricco di interessanti aspettative. Se avete vissuto momenti difficili con il partner oggi è il caso di fare il punto della vostra storia damore. Marte spinge i single ad osare di più, se avete da poco chiuso una relazione sofferta non è il caso di indugiare. Lavoro, mercurio oggi stimola la curiosità e questo vi consentirà di risolvere i problemi con una certa audacia. Virgine. Amore, molti di voi oggi affronteranno momenti di incertezza a causa di interferenze esterne. Cercate di tutelare la vostra vita privata da persone importone. I single, invece, potranno capitolare e innamorarsi sul serio. Oggi potrebbero fare bellissime scoperte. Lavoro, le scelte lavorative che avete intrapreso seguono perfettamente le vostre intenzioni. Giove vi invita a valutare nuove opportunità. Bilancia. Amore, ottima giornata per festeggiare la ritrovata serenità e lintesa con la persona amata. Non perdetevi nulla di ciò che vi appartiene, gustate ogni momento. I single potranno accorgersi che lanima gemella è molto vicina, potrebbe essere una persona amica o un collega. Lavoro, imperdibili opportunità vi aspettano se siete in cerca della prima occupazione. Prudenti invece se volete cambiare mestiere. Scorpione. Amore, problemi familiari e tensioni con il partner vi faranno trascorrere momenti sottotono. Reagite e cercate di fare chiarezza, prima con gli altri e poi nel vostro cuore. Affascinanti e irresistibili, i single potranno vivere notti di puro piacere e fare tante conquiste. Lavoro, torna la autostima dopo un periodo in cui avevate perso la fiducia in voi stessi. Presto realizzerete i vostri progetti. Sagittario. Capricorno. Capricorno. Corranno per vivere avventure Emozafiato. Lavoro, rivedete i rapporti con colleghi e collaboratori, e se è il caso, cambiate qualche atteggiamento. Essere permalosi è controproducente. Acquario. Amore. Amore, sentimenti ed emozioni saranno alla base del vostro rapporto di coppia che oggi appare particolarmente intenso. Evitate di suscitare inutili gelosie. I single dovranno seguire le intuizioni del momento e ragionare col cuore se vorranno trovare la loro dolce metà. Lavoro, se ci saranno, i cambiamenti vanno affrontati con fiducia e saranno determinanti per il vostro futuro professionale. . . . . . . . .